Cosa vuoi fare? Che vuoi fare? Dimmi un po' Vuoi forse salire? Vieni qua dai Sì, fammi prendere bene Che vuoi? Che vuoi? Ma ti stantipartica la telecamera? Tagli un attimo Stavo così dai, così funziona Non bacino, no, è stesa Sui Agna Saluta Saluta L'hai educato? Non saluti? Grazie Sì Che bebi Bacchi Grazie a tutti.